Madre che il figlio gemi, torto dagli occhi tuoi, né più mirato vuoi col nuovo tuo martir, mentre dolente, dolente, priva di ogni conforto sei, dolenti oppure vorrei, i passi tuoi segui, i passi tuoi segui. Non mi svegna il compagno, ne chiedo l'olore, insegna questo cuore, dei cuor sospiri il suo, fate ben giusto il pianto, scelta guagnarvi il volto, fate quel pianto accolto, mi meriti il perdon, mi meriti il perdon. Grazie. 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 Grazie.